Vietà, con te ero un maragia In un buon amassato con te, a rifacermi facile, facile di sé C'è tanta ricerca sul testo da quando proprio ho incominciato ho cercato di avere un mio stile e di raccontare quello che vivo quotidianamente quindi sì, c'è stata tanta ricerca sul testo ovviamente l'annunzio sta lassù e noi possiamo solo guardarlo e ammirarlo Ho portato il pupillo di questa città sul palco sono onorato di averlo portato l'abbiamo fatto per la prima volta, insomma, Rimember questo pezzo che abbiamo fatto insieme a Mirano noi siamo amici da un sacco di tempo per la prima volta siamo stati sul palco insieme Grazie, stava bellissima Impatto forte nel Festival d'Annunziano tanta gente, tanto calore Assolutamente, tanto calore come ci ha visto, insomma, stavamo fomentatissimi abbiamo chiuso con bellezza saltando, arrampicandoci sulle trame grazie a tutti